Questa sera Radio Onde Azzurre vi offre una nuova rubrica interamente dedicata alla poesia piemontese. Già in passato da questo microfono sono state trasmesse poesie di Don Fusero e di Mottura. La rubrica che prende il via stasera non vuole essere e non è di fatto riservata a pochi appassionati cultori di quel dialetto piemontese che è quasi lingua, ma aperta a tutti quelli che amano il nostro Piemonte in tutte le sue espressioni più genuine di vita e di costume. Essa non si limiterà a farvi ascoltare una poesia, ma la farà precedere da un breve commento che servirà a conoscere meglio l'autore e quindi a gustare maggiormente la sua opera poetica. Gli autori saranno più di uno, praticamente per ora i maggiori del Novecento, dal grande maestro Pininfacot a Mottura, a Baretti, a Brero, ad Alfredino, senza trascurare i cosiddetti minori, che hanno anch'essi molto da dire e da insegnare. Non dimentichiamo che il nostro non è solo un dialetto, ma quasi una lingua. È in grado quindi di vivere tutte le espressioni di vita e di costume. Iniziamo con un poeta che forse alcuni ascoltatori ancora ignorano, Camillo Brero. Nato a Druenti in provincia di Torino nel 1926, rimase orfano all'età di 5 anni. Nel 1945 prese il diploma di maestro elementare e per qualche tempo si dedicò all'insegnamento. Cominciò a scrivere in piemontese nel 1944, largamente incoraggiato da Nino Costa e da Olivero. Nel 1946 ebbe occasione di conoscere Pininfacot ed entrò a far parte della compagnia di Brandè. È autore di una grammatica piemontesa ed ha curato con Renzo Gandolfo l'antologia La letteratura piemontese dalle origini al risorgimento. Dopo aver scritto due libretti di versi, raggiunse con il Breviari dell'anima un felice equilibrio. Due sono i sentimenti che dominano tutta la bellissima raccolta, un forte senso religioso ed un appassionato amore per la terra piemontese. Di lui scrive Gian Renzo Clivio: la poesia religiosa del Brero non ha ripensamenti, non ha sbavature da baciapile, è umile, ma ferma, ricca di un'ammirevole e confortante sicurezza. Di lui vi faremo ora ascoltare tre poesie tratte dal Breviari dell'anima. Al Didlesener, Commendo Spiritum e Peccavi. Al Didlesener, Memento Homo. Anclaria marsulina pendu morte dai fili, dai branch delle piante, le curiandule d'ier, già tan distante. Na fiur vestiat parfum cum na spusina, ale un ricordo sul casca ant la brina. Zura la prunt, la crus delle senner sante, anlumina le carne angunisante. Memento homo. Con la testa china cheiu la vus, penduvans la mia vita, che anguerna e anciama da la giù an fund, dant il misteri an creus del meu risunt, du al respir se sperdant una sfita. Memento, homo, nus nur, na gracia cita, ma fa che i turna terra ed me piemont. Commendo spiritum, et inus nur, che it passe anvers la seira, ansi cum fin la piana,
a ricamè le parpeile d'l'orizzont con un buchet de steile, lassa che i posa azzurra tua man l'anima mia, fin a duman, perché a sarposa. Peccavi. L'anima ava, murai in aere anturn greve d misteri, l'anima ava, sgiaflà d'anaria freida cimiteri. La nebbia grisa a tutte le stelle la rubante al ciel, l'ombra se sbrisa e avest la noi surtia dal fornel. Iure che asti su casco antel voi senza pudei capì, mute asparisso, cum ale brut nos signor, lontan da ti. La musica di sottofondo è tratta da Vangelo Minimo di Renzo Rossellini. Vi ringrazio per l'ascolto, vi auguro una buona sera e vi attendo la settimana prossima. Buonasera nuovamente da Dino. Iniziamo il nostro programma stasera con Pinin Pacot, morto nel 1964 a Castel Vannon in provincia di Asti, che dedicò 40 anni del suo tempo libero, era funzionario di banca, in una ricerca appassionata di quei costumi del passato, esuberanti di vitalità, veri ed autentici valori, trasfigurati in una visione profondamente umana dalla sua anima di poeta. Nel suo ultimo scritto, pubblicato sull'Almanach di Brandè nel 1965, Pacot era commosso nel constatare come il Piemonte ad Oriente si veni nei suoi dialetti di Lombardo, a sud di Ligure e nelle vallate occidentali della nostra provincia accolga dolcissime parlate provenzali, mentre al nord, attorno al Monte Rosa, come in una ghirlanda di barbare preziosità, si compiaccia di quei residui dialetti tedeschi dell'alta Valle Sesia e di Macugnaga. Egli vedeva così nel Piemonte, quasi una piccola Svizzera, il segreto della Unione Europea. Di Pinin Pacot vi leggerò ora due poesie, Rabbi e Mort d'na fumna povra. Rabbi. Dan Galilea, calant lungo il Giordan, povere sul parei d'un vagabund, assemnava Gesù ante il cœur del mund la parola preziosa pichel pan. E la gente avnisia da lontan prendeia presa suo bel rabbi biond, che gli anime guaria fin a un fund, benedicent con un gest larg d'la man. Predicava nos signor, e a suridia, posand leggera e cotia la caressa sle masna che a pregau an ginuion, e so surisa l'era piena tristessa, perché ant la saira an fe chie la vedia la cruz, dritta ante il ciel tra i due ladroni. Mort d'na fumna povra. Ant la neit, ed sua povra stanzia scura, sua faccia smorta an testa del paium, le ferma come al marmo d'na scultura, le bianca come nostia comunion. Iei an cantà tra l'ombra vaporosa an travedut pisette d baldachin che an vlupo con una grazia dei da sposa gli ultimi sogni an brua della sua fin. E sbianc legger ant una luz sutila a butta d'ale che a tramulu bian, ale d'angei
che a schino zura chila per cheila e a usela con sue ciaire man. E a naut la resu, ant un gest pur d'offerta, tan ca se slargu d'musica an sel mund e a san luminat sul la strada verta an si giardin del ciel che a l'us là an fond. Sua povera vita, povera creatura, la sa senza difesa l'abandon, a Sara anfonda la sua stanzia scura, tan che a Sanandi anziel la processione. Anche questa sera, Albinoni con il suo adagio per orchestra e organo ha accompagnato la lettura delle nostre due poesie. Vi saluto e vi attendo la settimana prossima. Grazie, buonasera da Dino. Armando Mottura, di cui vi presenteremo stasera alcune liriche, è uno dei più prestigiosi artefici della nuova poesia del Novecento. Egli, pur recando una presenza di prim'ordine accanto a Pinin Pacoti, il grande e primo poeta del nostro dialetto lingua, se ne distanzia per una visione più vicina a noi, pur scrivendo le sue cose migliori tra il 1928 e il 1947. E mentre il verseggiare del Pacote è classico, composto, con un incedere quasi solenne, quello di Mottura non disdegna il ricorso al verso breve, a volte di una sola parola, all'immagine immediata ed incalzante, avvicinandosi in questo ai moderni della poesia italiana, mentre in certe altre sue composizioni, vedi la poesia Pastura, pare quasi una reincarnazione in chiave dialettale del Pascoli nei canti di Castelvecchio. Di Armando Mottura vi leggerò, tratte dal volume Rose Russe, due poesie, Pastura e Incant a Montagna. Pastura. Dan, dan e dan, dan, tra mesa i bussun e le rocche brusà, per al pra le feie i cravun, pian pian a snavan. Le schin e la nuse a rampiu su ad asi, per al pra camunta, e squasi squasi arrivo su tala punta. Dua l'invern passà, na penelat bianc la desmentia. Un berger struia sa su tana rocca a canta na veia canzon, ampara chissan dua, chissà. Tre feie, là fermes la punta, a guardo una niula capace a sluntana, a guardo una niula che sferma e cai conta le nuove della piana. Ien erba fresca e bela laggiù anti i prad la piana, butean presa la lana chi va di giù a taiela, chi va di giù a brutela, con l'erba fresca e bela laggiù anti i prad la piana. Vulera i baula alle feie sperdue, vulera cavettut, cagnas piche brut, ai baula le feie lontane, a cisa le feie piausine, poi schine su schine gli antrena versca che il sul asnavò. Il sul asnavò lassù dare la punta. Nt la grangia lanciamò, ma te la pulenta le pronta. Giù ant il valun profondo sale lontan il mondo. Cos l'es rumor ca sent l'el subiulet del vento, la vus del barge che chiama le feie per munse, e il garguiet leva ca barbota ant la vasca calacoi. Vuler ausa la testa e poi ai baula la luna ca spunta. La bianca penelà, sutta la punta, l'edventa rosa.
giù anclavalada ancresa e la noi camunta, e nianca in rocca bugia, la surs con buso iguala, mentre la strupa scugia a canta, e il sul a cala, a cala, a cala. In canta montagna, le mesdì, il sul alle tritan sla punta, sla cresta della rochera gli spunta una niula leggera, le cotia pareie della schiuma, le bianca pareie della fioca, caluse vzin all'erba fioria, lassù è una roca casmia, un gran furnel che fuma, che blu aie an ciel, le blu fin al grise delle pere che intorno in circondo, e noi, suma sui, si, cu già, an sintuchetet pra, culur della nostra speranza. Le mesti, il pra, le fiori e il sul, le tan fort chi deve sare le parpeile, e io vedumò pina danza paiette durai da steile. Ti pose l'uria sulla terra che tutta formiula catcunta la sua maniera, con vus tutta sua di misteri profondi, antic come al mondo. La dusa caressa del vent a spatara i torisulin ans le fior, i sen pinusent sbitu angara a scianche la cavassa. Al ros d'un bindel a smascia cui tanti color, na fior e gensanela, pi bleva, pi bela del cielo, a sporza tua man la cupa lusenta al rosà. Cui la pa, che mi l'hai paura, chi trompe l'incanto d'mura tan pura, assenta riveda lontan il lament d'una feia isperdua. Na pera sdestaca, forse straca, dreste li pendua a rotula giù sul ciaplè. Lontan una marmota sbirdia a subia ficanza in platana. Lassù a desdavana na neira marela un gran vol cornaias. Span sempre bibas e a crio e a crio e a smia cario. Restuma parei. A cor sulle fior tra i cavei a tua testa, casmia andormia. Grazie per l'ascolto, buonasera e arrivederci da Dino. Torniamo di nuovo stasera a Pinin Pacot per l'anagrafe Giuseppe Pacotto. Nato nel 1899, egli fu un energico innovatore della poesia piemontese, la quale, seppure ebbe i suoi classici illustri nel Settecento ed una sua vigorosa vita risorgimentale, era ormai quasi confinata in un mondo assai ristretto. Pacot lottò con tutto il suo zelo e il suo amore, mettendo a servizio della causa tutta la sua intelligenza contro questa falsa concezione. Infatti, se il piemontese doveva solo servire per vantare il verde della collina o magari una gastronomia regionale, sarebbe rimasto confinato per sempre all'ombra del dialetto. Pacot, con maestria, con entusiasmo e volontà, riuscì a codificare lessico, grammatica e sintassi, a ricercare le parole meno involgarite dall'uso comune, selezionando quelle più ricche di richiami e di analogie, dando così vita ad una vera e propria lingua, poiché, diceva, come strumento di espressione non vi sono lingue destinate ad essere ancelle ed altre regine. Di Pinin Pacot vi farò ora ascoltare due poesie, L'ultim banc e Alba. L'ultim banc, dedicò a Renzo Pezzani. Quand che le steile alla matin bunura pro il ciel se smorto a poco
Anclura che l'alba spaglia se sciairis pian pian, le funne povere, cule senza pan, che alan pena destra se pana vesta e nianca un sac dua posè la testa, che a dermut noi desfrossu tai purtun e da di se scaudo ancesa descundun, quanche le cioche ans la sitan dormia a slargu il vol di bot d'Ave Maria, asnavan, con la freica i fa marcè, che massa prima a sta pran caminè. Con le due mani ampsie contra il cœur, intrando ancesa l'an il baticœur, a signo ampresa, e avan anginuiesse con la faccia ant le man per sternesse, antel prim ban che a trovo pena intra, che alle già ancesa e a smia ancora anstra, e a smia faita posta ma per lur, così lontan dai chair d'lautar maggior. Anginuiun e con la testa in man a smia che a prego, mentre a dormo pian. Ma se il corpo alle strache ansunichi, e il cœur che a prega a mesa al sen fiori, e l'on alle già tan per il Signor, che aiam vlupan na dusa aria calor, antan che ciutu i sobei angeis bianc, avio drit darera l'ultim banc, e a scaudu i poveri cœur anti i sobras, anslargan diale ansima i poveri stras. Beati i poveri che saran gli Signor, cul di che gli angei ai portran con lor, e tanta fame frai l'avran patì, e tanta an gloria sauseran cul di, an mesa i sant, zin a Gesù e Maria, e così sia. Alba. Quanche l'alba a festun al cielo drese, gli usei a fan una fresca ciaciarada, che a se spataran sle valade ancrese come la pieva sclina d'nariada. Dritta, improvvisa, dal profond d'un sogno sausant l'aria navus che aven da legno, per marcese alla goia armoniosa, cantarina e ciaira di usei che a canto come a tanti foi, e alena strofa d'una allegra ubada, che se spataran sle valade ancrese, come la pieva sclina d'nariada, quanche l'alba a festun al ciel adrese. E con le note di questa musica, tratta dalle quattro stagioni di Vivaldi, Dino vi saluta, vi ringrazia, e vi attende la settimana prossima. Buonasera.